Il futuro delle nuove generazioni dipenderà in gran parte dal rapporto che l'uomo avrà con la natura e questo è il senso della targa apposta sotto la scultura lignea dedicata all'orso Juan Carrito e realizzata da Angelo Giancola. L'amministrazione comunale, di concerto con la Onlus Animalisti Italiani, ha inaugurato la statua presso la villa comunale. Juan Carrito, l'orso del PNALM, che ormai era diventato un abitué dei centri cittadini, rappresenta un buon esempio di convivenza tra plantigradi ed esseri umani. Poi purtroppo l'orso ha trovato la morte sulla statale 17, investito da un'auto in transito. Intanto ringraziamo per l'accoglienza il Comune di Isernia, in particolare l'assessore di Baggio, con cui stiamo instaurando una collaborazione anche futura per cercare di trovare un dialogo e instaurare un dialogo continuo tra politica, istituzioni e associazioni animaliste. Proprio in vista anche di questa occasione, che la statua è solo un pretesto ovviamente per ricordare quest'orso che era diventato un po' amico di tutti e che era anche il simbolo non solo della libertà ma anche della pacifica convivenza uomo-animale. E da qui proprio vogliamo partire per instaurare un dialogo che porti a una pianificazione più completa nel monitoraggio e nella gestione della fauna selvatica, che è un grosso problema, una grossa criticità, soprattutto per quello che sta succedendo a Trento. L'Abruzzo, il Molise in particolare, è un esempio invece virtuoso. Angelo Giancola, nativo di Castelpetroso e residente a Carpinone, ha spiegato i motivi che l'hanno spinto a realizzare l'opera e a donarla gratuitamente alla comunità. Niente, dare vitalità a un pezzo di legno che poteva andare, di sicuro andava perso tra i tarli e quant'altro. Nel Trentino questi lavori qua li trovi lungo i sentieri che vengono valorizzati, sentieri, animali, paesaggi e quant'altro. Ci vuole poco, Basta che si toglie di mezzo un albero e via, si taglia, si può lasciare qualcosa a terra e rimane, senza incomprare con plastica, fare altre cose di plastica e spendere altri soldi, con poche cose.